Aiuta la ricerca a sconfiggere il cancro. Dona il 5 per 1000 allo IOV. Fai la mossa giusta. Dona il 5 per 1000 all'Istituto Oncologico Veneto. Quando mi ha chiamato Bruno Bandoli, direttore marketing dello IOV, mi ha detto: vieni a introdurre la serata della JC Band, io non ci ho pensato veramente un minuto e ho detto vengo, e non per soldi, ve l'assicuro, vengo di cuore, perché il motivo di questa serata è un motivo che mi sta a cuore, è la serata del grazie, e il grazie a tutti coloro, forse ci siete dentro anche voi, ma ce ne sono moltissimi che saranno in giro da qualche altra parte in tutto il Veneto oggi, che destinano il 5 per 1000 allo IOV. E questo 5 per 1000 è un 5 per 1000 che aiuta veramente molte persone e molti di noi, vorrei dire. Pensate che proprio ieri, con il 5 per 1000 del 2006, è stata comprata una macchina che si chiama YORT, che serve per ridurre la radioterapia e fare una seduta sola quando ce ne volevano moltissime. Quindi pensate che rivoluzione, grazie a un piccolo gesto di tutti, una grossa somma che serve a comprare una macchina che risolve e aiuta moltissime donne in questo caso, perché si parla appunto di tumore al seno. Quindi io sono venuta qui molto volentieri per introdurre questa serata, ma questa serata del grazie è un grazie a voi che siete qua, che siete con noi e che 5 per 1000 o no avrete veramente la fortuna di assistere a un concerto veramente interessante e divertente. Perché questa band, non so se qualcuno di voi la conosce o no, è una band un po' particolare. Io ho avuto adesso modo di chiacchierare con loro e sono veramente simpatici. Sono un gruppo che arriva da un'azienda, una grande azienda che si chiama Janssen, gruppo Johnson & Johnson, un'azienda che si occupa, un'azienda farmaceutica, si occupa quindi di farmaci, che hanno deciso 2 anni fa di cominciare a fare concerti, e la cosa è andata così bene che adesso li chiamano veramente dappertutto, e noi da Milano abbiamo la fortuna di averli qui. Naturalmente fanno concerti di solidarietà, per beneficenza, e quindi si prendono la briga di lavorare prima in azienda e poi la sera o il sabato o la domenica partire e regalare la loro musica per la solidarietà. Ho parlato fin troppo, ma volevo spiegarvi il senso di questa sera. Adesso chiamo il mio carissimo amico Bruno Bandoli, che è direttore dello IOV, a cui vorrei fare il direttore marketing dello IOV, vorrei fare un grande applauso. Ci mettiamo qui. Ciao Bruno. Allora, Bruno si spende moltissimo per comunicare lo IOV. Non è facile, perché insomma comunque parliamo di una realtà importantissima, fondamentale a Padova, che io sono felice personalmente di avere nella mia città, perché è un centro di eccellenza in Veneto e in Italia, e che insomma, vi devo dire la verità, a me dà sicurezza avere lo IOV vicino a casa, perché lo IOV si occupa, come sapete, di ricerca prima di tutto, di cura, di diagnosi, di assistenza, insomma, a chi ha problemi di tipo oncologico. E quindi grazie per il tuo lavoro. Dicevo, è un lavoro impegnativo, non è semplice, ma ce la mettiamo tutta, perché se siete primi nel Veneto per il 5 per 1000 vuol dire che siete veramente in gamba. Bruno Bandoli. Grazie a tutti, una serata un po' particolare, ahimè quest'oggi ha aperto la fiera e i suoi effetti si sono visti dal pomeriggio. Noi comunque siamo più che contenti di avervi qui, di ringraziarvi in primis voi, di ringraziare tutti i dipendenti dello IOV, che anche questa sera magari non saranno presenti, ma li sentiamo vicini, non mancheremo di ricordargli cosa si sono persi. Ringraziare anche i nostri malati, perché sono persone squisite, eccezionali, molto pazienti, passano con noi molte ore della loro giornata e praticamente conviviamo, cominciamo a conoscerci molto da vicino tutti i giorni. Non parliamo di malattia, è una bella serata, una festa. Sappiate però che questi aiuti che ci date, come giustamente Francesca sottolineava, hanno dei risvolti concreti e anche abbastanza immediati,
perché col 5 per 1000 siamo entrati ormai in una fase rutinaria e tutti gli anni avremo apparecchiature nuove, è sempre intorno al 1.000.000 di euro quanto recuperiamo da questo contributo che non costa nulla al cittadino, e siamo primi nel Veneto, cosa che ci inorgoglisce. Per quanto riguarda la malattia, purtroppo è passata al primo posto quest'anno, ha superato le malattie cardiache, però c'è da dire che la tecnologia, l'industria farmaceutica, l'esperienza medica pratica aiuta a far sì che molti guariscano e guariscano per sempre da questa malattia. Il brevissimo spot che avete visto è stato realizzato direttamente dallo staff nostro dello IOV dentro una sala operatoria. Il ragazzo che avete visto, soprannominato Spritz Daniele, è un maratonete del gruppo Terran della Gazzetta dello Sport, è uscito completamente dalla malattia, gira l'Italia correndo. La signora che avete visto è una nostra volontaria dell'AVO, vi accoglie i malati, e non dico solo i malati, accoglie tutti noi, perché allo IOV si va anche per fare semplice prevenzione, non certamente pensando alla malattia, e quindi è una importante testimonial dell'AVO, passa le sue giornate lì appunto con noi. E la ragazza che vedete è Giulia Pasella, una nostra ricercatrice molto giovane, tra l'altro l'altro anno ha vinto un riconoscimento molto importante europeo, il premio ESMO, ed è una delle persone che si danno più da fare per seguire il malato e anche nella fase della ricerca, e soprattutto grazie anche a queste quote che riceviamo siamo in grado di mantenere in servizio, sia pure con costanti periodici rinnovi annuali, anche questi cervelli cosiddetti giovani che potrebbero trovare lavoro all'estero ma che si fermano molto volentieri da noi. E un grazie anche a tutti gli sponsor. Recentissimamente il gruppo Ali, l'avrete visto su tutti i giornali, ci ha dato un contributo molto importante, ma sono contributi che pervengono quasi quotidianamente, piccoli o grandi che sia, piccole gocce che speriamo possano portare la parola fine in questa malattia. Siamo molto contenti di avere la JC Band qui. Siete in una terra in cui la solidarietà è un valore vero, perché i veneti davvero ce l'hanno nel sangue, e quindi siamo molto contenti che siate qui a testimoniare anche voi insieme a noi questo grazie per il 5 per 1000, grazie allo IOV. JC Band, grazie dottor Bandoli, grazie a Massimo Scaccabarozzi. Da parte mia una buonissima serata, buon divertimento e speriamo di vederci presto.
sopra il fiume poi provarsi a volare, sdraiarsi felice sopra l'erba ed ascoltare un sottile dispiacere. Mi sono alzato, sono vestito
vita un senso non ce l'ha.